Oggi mi sono svegliato fuori di me e sono uscito a cercarmi. Ho percorso strade e sentieri finché non mi sono trovato. Seduto su un lembo di muschio ai piedi di un cipressetto a conversare con la nebbia, cercando di dimenticare quello che non posso. Ai miei piedi foglie, solo foglie.